Giovanni Pascoli nasce il 31 dicembre 1855 da Ruggero e Caterina a San Mauro di Romagna. Leopardi è morto da 18 anni, Manzoni a 70 anni, Carducci 20. L'Italia è ancora da fare. Tra fratelli e sorelle è il quarto di 10 figli. A 7 anni entra al collegio degli Scolopi di Urbino, vi resterà fino ai 16. Non ha ancora 12 anni quando il 10 agosto del 1867 suo padre è ucciso per strada mentre sta tornando a casa. L'anno dopo muoiono la madre e la sorella Margherita. 3 anni dopo il fratello Luigi. Nel 1876 muore il fratello maggiore Giacomo. Pascoli è il poeta che nella tradizione italiana ha fatto affacciare tutto un mondo che era escluso da essa, un mondo di piccole realtà. È una sorta di sensibilissimo medium che sa dare una voce lirica a quella specie di terra di nessuno in cui fenomeni atmosferici, improvvise apparizioni naturali, suoni di campane, stormire di cipressi, voci infantili diventano simbolo, sintomo e magari anche presagio di una oscura condizione psichica. L'infanzia è il luogo dell'eterno ritorno della poesia di Giovanni Pascoli, l'Eden, il paradiso da cui i fatti della vita lo hanno cacciato via. L'infanzia è uno stato di purezza che esclude i traumi dell'adulto. È il mondo dell'origine, il mondo del nido, di dove si è accolti, no? Lui pensa sempre all'orizzonte originario della sua famiglia, poi distrutta, lacerata nei modi più diversi, no? A partire soprattutto poi dal delitto, l'uccisione del padre, no? Ora questo nido è il nido della fraternità e della sorellità, si dovrebbe dire anche, il mito di rapporti fidenti tra le persone. La vita, prima che l'età adulta, ha estromesso Pascoli da quel tempo felice e lui decide di ritornarvi attraverso i mezzi della poesia, con la ripetizione, con la litania, con l'onirico. Il male. Per un bambino perdere il padre è già il male assoluto. Pensate poi se a ruota, nel giro di pochissimi mesi, muoiono anche la madre, la sorella e poi più avanti anche altri fratelli. Ecco, con una famiglia in gravi difficoltà economiche abbiamo Pascoli, a 20 anni, che rimpiange già un'età perduta e felice. Il primo nido ormai distrutto. Questa è la casa in cui Pascoli venne a vivere dal 1895, insieme alle sorelle Ida e Maria. Ida l'abbandonò subito, finalmente fuggita da questo legame tra fratelli, che a detta di tutta la critica posteriore aveva una forte componente morbosa. Alcuni anni dopo, nel 1903, comprò definitivamente la casa. Come vedete, è l'antivittoriale, per niente aulica né trionfante, una bella casa di campagna di un figlio della borghesia agraria. Il 7 settembre 1879 è arrestato per simpatie anarchiche. Resta in carcere 107 giorni. 3 anni dopo si laurea con una tesi sulla poesia di Alceo. È il 1882, a 27 anni. La prima edizione di Mirice esce nel 1891. Pascoli e D'Annunzio sono i maggiori poeti del decadentismo italiano, eppure, paradossalmente, come si vede, vivono in luoghi e hanno esiti diametralmente opposti. Pascoli mette in scena un poeta contadino, mentre D'Annunzio forgia un poeta vate. Il primo è il poeta del poco e buono, l'altro del tanto e del magniloquente. Nel 1892 ottiene la prima vittoria ai Certamina Oeftiana di Amsterdam, concorso di poesia latina che in 20 anni vincerà per ben 13 volte. Nel 1895 è nominato professore di grammatica greca e latina all'Università di Bologna. In questi anni tiene una serie di conferenze su Dante, Leopardi, sulla poesia e sul socialismo. Nel 1903 pubblica I Canti di Castelvecchio e Il Fanciullino, saggio introduttivo ai miei pensieri di varia umanità. D'Annunzio dà alle stampe L'Alcione. Tra il 1904 e il 1905 escono le edizioni definitive dei primi poemetti e dei poemi conviviali. Nel 1905 è invitato a succedere a Carducci sulla cattedra bolognese. Nel 1909 Filippo Tommaso Marinetti pubblica il primo manifesto del futurismo. Nel 1911 pubblica per il cinquantenario dell'Unità d'Italia i poemi italici.
L'Italia dichiara guerra alla Turchia per la conquista della Libia e Pascoli tiene il discorso «La grande proletaria si è mossa». Nel febbraio del 1912 lascia Castelvecchio per Bologna, dove muore il 6 aprile. È sepolto nella cappella annessa alla casa di Castelvecchio.